Abbiamo utilizzato i poteri sulla Luna, ma mai nello spazio profondo. Qui si fluttua di più. Io sto nuotando! Su, coraggio! Vento da super gufetta! Wow! Raggi felini! Vediamo se il mio scudo funziona. Scudo da super... Siamo nei guai! Ci serve aiuto! Tutto questo bagliore e che in qualche modo genera il forte campo magnetico. Una scatola di alimentazione. A che serve? Ha detto che vuole che usiamo insieme i nostri poteri. So quell'affare che è collegato al nostro quartier generale. Ai tuoi ordini, Pizza Robot. Tutti insieme, Super Pizza Poteri! Perché non ti fermi tu, svitato micetto? Forza, via di qua! Devi smetterla, Gufetta! Stai peggiorando le cose! È Romeo quello che combina disastri! Gufetta sta in gamba per essere una dei pigiamini! Blocchiamo il raggio congelante? Come? Io ho le mie falene! E tu sai fare quella specie di aria con le ali! Vento da super Gufetta! Preso! L'avete rotto! Forse Pigia Robot te lo aggiusterà dopo aver riparato il mio gufagliante. Gufetta, tu devi smetterla. Ma io ti ho liberato. Era tutto congelato perché tu hai fatto arrabbiare Romeo. Ma voglio solo impedirgli di rovinare tutto con le sue cimici. Davvero si tratta solo delle cimici? Piume svolazzanti! Ora attivo i super reattori! Me la pagherete! Svolazziamo ancora un po'? Sarà uno spasso! Ehi, Falenova! Che cosa tramano quei fastidiosi pigiamini? Robot, non è proprio il momento per fare le pulizie del laboratorio. Io voglio vendicarmi. Scusa, padrone, avevo iniziato le pulizie di primavera mentre tu trafficavi con le cimici. Ah! A proposito di trafficare con le cimici, adesso le seminerò in tutta la città. Non credo, noi te lo impediremo. Vento da super gufetta. Questo bel masso rotondo e morbido è davvero super rilassante. Ah, sì? Allora deve essere un antico cuscino roccioso, utilizzato fin dall'antichità per l'ottenimento di pensieri sereni. Non vorrei stressarti, maestro Gatto Boy, ma un cuscino roccioso? Sì, è una fortuna sfacciata averne trovato uno da queste parti. È una trappola appiccicosa! Cosa? Imboscata ninja! Doccia appiccicosa! Salve, pigiapesti, e benvenuti allo spettacolo dell'armadillo arrabbiato! Allora, ragazzaccio, non abbiamo fatto così l'altra sera? Al parco giochi? Allievo, resta calmo. Ricordi? È già,
campione, tu sì che sai controllare la rabbia. Ascolta le parole di questo antico testo. Bisogna essere nel qui e ora. Qui e ora sono arrabbiato! Smettila! Super raggi felini! Sciocchi ninja! Ora la stendo, padrone! Oh no! Boom! Robot ti ha afferrato! Ferma, basta al solletico! Uno pari! Io conquistare il mondo! Stai bene! Mai stata meglio, amico! Perfetto! Dimostriamo a Romeo chi è il migliore aiutante robot in assoluto! Tu sei il mio migliore amico! È proprio come me! Tutti credono di sapere chi sei, ma non sanno niente. Noi siamo perfetti! Va bene, non essere nostro amico, ma almeno interrompi la sfida! Oh, che ti dicevo? I pigiamini mi dicono sempre che cosa devo fare! Ai! Avanti! Vuole solo essere amichevole! Mi ha colpito! Ah, fatti forza e procurati una bella armatura in stile armadillo. Ehi voi, la sfida dei robot, continuiamo? Conquistare il mondo. Come potremo conquistare il mondo, padrone? Cioè, mammina. Oh oh, temo proprio che stiano tramando qualcosa. Ah! Robette, che stai facendo? Conquistare il mondo! Ah! Accidenti! Ha attivato la funzione conquista del mondo! Ma è così carina! Specialmente con me! Il trucco è quello! Rendersi carini e simpatici e poi passare al comando quando non te l'aspetti! Dovevo saperlo! Ah! Vuol dire che Robette mi ha ingannato! Ah! Oh! Sapete, ragazzi, c'è una novità. Sono vostro amico. Tutti pronti? Partenza! Via! Ciao, ciao, Bau Bau! E siamo tutti partiti in quarta con un signore incredibilmente affascinante che è già in testa! Però, grazie, Romeo! Fuori dai piedi, lumaca della notte! Non provarci, Falenta! Ci vediamo, amicetto! Permesso, fate passare! Buon viaggio! Wow! Vai alla grande, Gatto Boy! Soluzione. Raggiungerli e sorpassarli? Devo ripagarli con la loro stessa moneta. Imbrogliare? Non puoi farlo. Gli eroi giocano lealmente. La tua bravura è sufficiente. Non sarà proprio imbrogliare, ve lo assicuro. Avanti, fidata ciurma! In fretta! Questi canali sono del ninja pirata e di nessun altro! Adoro canali!
su queste assi di legno con la brezza marina sul mio volto mascherato. È un canale puzzolente e non l'isola dei pirati. Non vogliamo dei pirati cattivoni nei canali di questa città. Yahar! Sono miei, chiaro? Nessuno può passare senza il mio permesso. Sì, sono dietro di te, Gufetta, cioè... Capitan Gufina! Tranquillo, gatto mozzo! Tu resta lì e raccogli ninja pirata che restano indietro! Tira proprio un vento da Super Gufetta! Brutti filibustieri! Solchiamo i mari, amici miei. Tra un gioioso hi hi ed un hey hey hey. Se un ninja causa troppi guai, lo affrontiamo senza arrenderci mai. Ho fatto una rima! Huh? Ehi! Che avranno in mente quei ninja? Si sono arresi troppo facilmente. Ci fanno allontanare per architettare qualcosa. Vedete anche voi quello che vedo io? Forte! Pensavate di arrivare alla montagna misteriosa? Ve lo sognate? Solo il ninja della notte raggiungerà l'anello della ninja abilità. Ci vediamo, mi dispiace per voi. Dobbiamo entrare e prendere l'anello per primi. Se lo indossa lui, diventerà invincibile. Entrare? Ma come? Non mi intendo di portali magici, ma questo mi sembra chiuso. Ottimo lavoro, Pidge Robot! Sei stato utile! Andiamo! Bello! Udito gatto! Sei sicuro che sia da questa parte? Seguiamoli! Aspetta, se l'anello è sulla cima, basta volare lassù e prenderlo! Facilissimo! Piano B? Quello era il piano B. Torniamo al piano A. Seguiamo quei ninja. Sembra che il fango sia mischiato con... Il ninja della notte si allontana. Dobbiamo lasciare qui Rover. Andiamo! Vista Gufetta! Vedo la fine della foresta un po' più avanti. Che cos'è stato? Allora siamo d'accordo, mini ninja! Povera lucertolina! Forza, andiamo! Mini ninja! Come svolazzanti! Qui servirebbero i muscoli da Super Geco! Non preoccuparti! È tutto sotto! Controllo! Io non servo! Hanno tutto sotto controllo! E comunque ho un lavoro da finire qui! Ehi! Lavoro finito! Basta, pappa appiccicosa, ninja della notte! Uno strano rombo ha scosso tutta la montagna! Ah, niente di cui preoccuparsi! Che succede? Il vostro amico
l'amichetto verde ha tappato le mie fontane appiccicose! Ma la pappa appiccicosa trova sempre il modo di uscire! Che cosa significa? Vi piacciono le esplosioni vulcaniche enormi? Dove un mare di pappa appiccicosa cola giù per la montagna e inonda tutta la città! No? Non vi piacerà per niente! La lucertolina mi ha fatto un favore! Non ci avrei mai pensato! Eppure sono io il cattivo! Diego! Tranquilli, ragazzi! Ho fermato i getti! È tutto a posto! Attenzione! Ma che bel fiore! Ah, grazie! Sei tu? Dico sul serio, mi piace molto! Ma credevo che voi pigiamini non voleste che pasticciassimo dappertutto! Non stai pasticciando dappertutto! Hai disegnato su un foglio di carta! Questo è assolutamente giusto! Vedi? Bell'albero! Ecco perché non ti va di giocare con Rip e Howler, vero? Perché a loro piace sporcare tutto, ma a te piace disegnare! Sì, è così! Tu sei un lupetto buono! Forse! A volte! No! Non posso! Rip e Howler dicono che i lupetti non possono essere buoni! E allora come mai un lupetto cattivo disegna una cosa così bella? Ti va di disegnare con me? Su, imbracciamo tutto! L'ho preso! Ehi! Boom! Su, imbracciamo tutto! Ecco, e grazie, è stato molto divertente colorare con te. Ah, Kevin, è stato uno spasso. Chi avrebbe mai detto che un lupo e un geco potevano divertirsi insieme? Sì, che ne diresti di trasformare questo in un geco-lupo? Credo che sia divertente essere un lupetto buono ogni tanto. Kevin, che stai facendo con la lucertolina? Dovevi prendere altra vernice e non fermarti a giocare qui. Ah-ha! Fatti da parte, pennuta! Un soffio, un altro soffio e... Yip-yip-au! Che i lupetti possano gestire il vento meglio di me. Super piume di gufetta! Continuate a ululare! Aiuto! State attenti! Non volevate mostrarci una novità? Io non ho ancora visto niente. Il nostro nuovo potere è fortissimo! Non è affatto un nuovo potere. Nulla può battere le piume di gufetta! Nulla può battere le piume di gufetta? E se invece fossero piume di lupo? Penne di lupo. Credevo si chiamasse pelo. Ho un piano, ma voi non siete abbastanza intelligenti per capirlo. È luposo, è geniale, è inarrestabile! Davvero? Sì! Voi non dovrete fare altro che costringere Gufetta a lanciarvi altre piume! Credetemi, è geniale! Avevi proprio la forza del vento! Bam, bam! E loro facevano... Era necessario fermarli. I lupetti cercano sempre di distruggere tutto. Ma hanno conosciuto le piume di gufetta! Gliela faremo vedere. Kevin, Howler, recuperatene altre. Come? Facile. Ehi, pennuta, da questa parte! Vorreste combinare altri guai? Sì! L'altalena! La mini giostra!
che si intralcino da soli. Oh, la regina della luna ne sarebbe felice. Chiamate Lunetta regina della luna. Non c'è altro che pelo tra le vostre orecchie. Nessuno può deridere la regina della luna. Lei ci ha dato questo forte magnete. E noi ora ve lo toglieremo. Super gatta velocità! Potere lupetto! Per favore fermate questo caso! Molta valentia! Non vi arrendete, seguite il mio piano. E quale sarebbe? Ve lo spiego subito. I lupetti sono un po' tonti. È probabile che ripeteranno lo stesso attacco. Ecco perché... Ora mi propongo come esca. Adesso! È stato fantastico! Dovremmo farlo tutti insieme! Potere lunare dei lupi! Potere lunare dei lupi! Pigia Robot, invia subito i gufaliante! Ma che stanno facendo? Salta lupetto magnetico! Questo era imprevedibile! Invece l'ho previsto, salite! Lunetta non avrebbe mai utilizzato il suo luna magnete in quel modo. Bisogna pensare come i lupetti. E cos'è che ogni lupetto desidera? Tenetevi, ragazzi! Gatta punta! Niente male, Super gatto balzo! Oh, continuo a dimenticare che non posso più farlo. Hai fatto un bel salto, gatto boy! Bella questa padrone! Fermati, Romeo! Arrenditi! Oppure proverai a inseguirmi con la tua super scia di lumaca, forse? Super scia di lumaca! Bella anche questa, padrone! Beh, tu non sei super in niente, Romeo! E il tuo costume da cattivo è proprio brutto! Oh, così mi ferisci! Hai ragione! Volevo essere elegante e conquistare il mondo con stile, ma i tuoi poteri mi doneranno ancora di più! Tu sei la prossima piumetta! Gufetta! Stamina! Forza! Ehi! Guardate qui! Non avere poteri ha anche i suoi vantaggi! Sì! Il raggio di Romeo non ha effetto. Forse non c'è più niente da rubare. Anzi, meglio. Mi hai salvata senza i tuoi superpoteri. Molto eroico, secondo me. Hai ragione. Questo è il momento dell'eroe. Con o senza i poteri. Ma? Levati di mezzo, gattino. Il tuo aspirapoteri ha chiuso, Romeo! Robot! Aiutami! Ancora che lui sia buono? Ne sono sicura. Dov'è finito? Super mossa a sorpresa da tunnel! Armadillan! Non capisci? Romeo vuole che tu combatta contro di noi! È lui il cattivo! Ma si è comportato davvero amico con me per ora! Meno chiacchiere, montagna di muscoli! È ora di distruggere i super pigiamini e di conquistare la città! Un momento! Intende dire di proteggere la città! Sottigliezze! Fa quel che ti dico! Sono io la mente qui! Romeo rimarrà sempre un malvagio. Vuole solo che tu sia il suo aiutante forzuto. Ma sei tu il mio aiutante!
Io? Il tuo aiutante? Mai! È per questo che ti sto usando. Voglio dire, ci aiutiamo a vicenda. Tu mi hai imbrogliato. Sei davvero un malvagio. Io non sono l'aiutante di nessuno. Sono Armadilan e sono un vero eroe. È finita, Romeo! Ehi, che stai facendo? È l'ora della super rivincita dell'aiutante. Robot, mi puoi aiutare? Sì, ci devo pensare un po'. Robot! È ora di fare giustizia! In stile Armadilan! Colpo suonante! Guardate che cosa ho trovato sul vostro aliante! È ora di confessare, pigiamini! Come hanno fatto a finire lì? Qualcuno vuole incastrarci! È vero! Per favore, credici! Mi dispiace, ladruncoli, visto che sono l'unico eroe della città, devo consegnarvi alla giustizia! In stile Armadilla! Facendo più danni che altro. Ops, io non volevo. Ma non mi fermerò finché giustizia non sarà fatta. Cerco di portarlo via. Voi due scoprite chi sta cercando di incastrarci. Super Gatto Velocità! Armadilan, da questa parte! Gatto voi, vieni su! Super Gatto Mosso! Pigia Robot, controlla le telecamere di sorveglianza del negozio prima del nostro arrivo. Ottima idea. Se riusciamo a dimostrare ad Armadilan che qualcun altro è entrato, si convincerà che siamo innocenti. Il ninja della notte! Dobbiamo farlo vedere ad Armadilan! Scappate pure, ma non riuscirete a nascondervi, pigialatri! Almeno non abbiamo problemi a trovarlo. Pronti ad arrendervi, eh? Non confesseremo mai un crimine che non abbiamo commesso. Vieni a vedere. Indizio numero uno. Cresce nell'acqua e nell'aria risplende. Il suo sbocciar da questi due elementi dipende. Ah, un altro indovinello! Qualcosa che ha bisogno di aria e di acqua per sbocciare. Un fiore! Sorvolerò la zona per cercarlo. Vado! Ah, uno splendente fiore di loto! Sì! Bravissima! Grazie! Forte la mia discesa impicchiata. Niente male, eh? Mi sto divertendo. Qual è il prossimo indizio? Una specie di mappa del tesoro ninja e una stella ninja in un punto preciso. Meglio trovarla prima che i mini ninja distruggano la città. Le mie super ali saranno utili. O dovrei dire super utili. Chi è la grande gufetta? Io! Forza, ragazzi! Dritti per Main Street e poi a sinistra! Ah, aiuto, che spavento! Dunque avete capito il primo indizio! Fortuna del principiante, non vincerete mai! Ah, se solo i mini ninja avessero le ali! Oh, hai notato che i mini ninja non stanno neanche provando a capire gli indizi? Sì, si limitano a seguirci! Perché pur di vincere tentano di imbrogliare! Andiamo! Sei sicura che sia il posto giusto? Assolutamente sì! Super Gatto Velocità! Dentro non c'è! Chissà, forse è sotto? Siamo arrivati prima noi! Super Gatto Velocità! Muscoli da Super Gecko! Oh! Sì! Yeah.
passaggio? Sicuro! Ora fammi atterrare dritto su quella palla. Piano. Oh! Bene! Ecco! Bravo! Bella idea! Mentre tu ti occupi di questa, vado ad aiutare Geco. Padrone, sta fermando la palla. Oh per no, ora. Oh no, oh no, oh no. Bene, palla gigante. Siamo solo io e te. Fatti sotto. Muscoli da Super Geco. Ci vuole la super presa rettile. Geco! Tutto bene, Geco? Solo un pochino di vertigini. Forse non è così vero che possiamo gestire ogni cosa. Palla fuori combattimento! Gatto, vai attento! Ottima mossa, pigiamini! Ma fermate questa! Dirette al quartier generale! Oh, avevate detto che potevate gestire ogni cosa! Una palla era una sfida! Ciao, ciao, Bau Bau! Sì! Preso! Ci siamo noi! Chiudete la porta! Muscoli da Super Geco! Lupi fuori gioco! Allora, rimettiamo in piedi il re dei dinosauri! Forse quest'osso va lì! E questo lo metto qui! E questo più piccolo lassù! Qui, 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 qui e qui! Mamma, quelle piccole ossa appartengono al T-Rex! E le grandi ali al Pteranodonte! Sì, è chiaro! È un po' come completare un enorme puzzle! Oh! Finito! Per tutti i rettili! Non è proprio perfetto! Ragazzi, è un dino disastro! Eh? Dove sono finiti i lupetti? Lo scheletro si è animato! Artigli letali, denti affilati! Somiglia in tutto a una specie di antico lupo! Eh? Anche i lupetti hanno le ali? No, Kevin! A parte le ali, sembra proprio un lupo! Il mio nuovo cagnolino, un luposauro! Ehi, scendi da lì! Quello è uno scheletro preistorico! Significa antico! È mio! È mio! Sì, preso! Chi la dura la vince! Howler, quel coso non somiglia affatto a un uovo. Mi ricorda piuttosto a... cipolla cruda! Intanto! Gatto poi tira e va al canestro! Punteggio pieno! Grande! Recuperati tutti! Tutti gli squisiti, succulenti, dolci ovetti di cioccolato. Solo un assaggino. Geco, no! Cioccolato! Scusate, non ho saputo resistere. Presto, Gatto Boy, noi li distraiamo. E io porto gli ovetti dentro la scuola e li sorveglio. Sorvegliare senza mangiare, chiaro? Aspetta fino a domattina, ne varrà la pena. Prometto obbedienza e protezione. Vento da Super Gufetta! Previsioni meteo, vento al cioccolato. È proprio il mio vento preferito. Mega uovo da quella parte. Hip hip, au!
Tranquilli, ovetti. Qui con me sarete assolutamente al sicuro. Io sorveglierò su tutti voi. Ognuno di voi, squisiti, vellutati ovetti di cioccolato. No! Svegliati, Geco! Hai fatto una promessa...